Incinta, sono di te, donna, che vivrai nel domani del mondo. In un anno remoto, genitrice fu la mia carne, le mie fibre ricordano. Ogni giorno era oscuro travaglio, fisica sofferenza, che volontà dominava e speranza addolciva ineffabilmente. Ora non il seme d'un uomo in me, non un embrione dal mio sangue nutrito, ma nel mio spirito l'ansiosa proiezione, donna, di te, di quella che tu sarai, che lentamente si plasma, s'accresce, batte alle porte, vuol vivere, compiuta forma finalmente, in aura di libertà e purità, donna, nel domani del mondo. In me ti reco, immagine chiara, contrasto e compenso di quanto nel cuore m'angoscia, patimento di tante misere oggi, misere per inumane fatiche, misere per scheletriti figli o per figli rapiti in guerra, oppure inanimate cose di libidine. Ah, avvilita mia specie, onta per tutte. E altre odo stridule, ridere inconsapevoli, e altre trasalendo veggo, egoiste più ancor dei loro maschi, avide, insaziate d'oro e tossico. Come se ti portassi nel mio grembo, io in te mi concentro, creatura nuova nei lineamenti che tu avrai, creatura tutta vera in una vita di raggiunta verità. Redenta la vita da ogni ferino residuo, più bella questa terra, ogni di più nel lavoro di tutti, fervido come un inno, inno del concorde genio umano. E non io sola, molte, molte al par di me, in seno ti recano e in lampi di benedizione, qualcosa del sereno tuo sguardo in lor già traluce. In salvo anch'esse la visione di te, la speranza, la visione di te portano. Ci dileggia, torvo e cieco ci osteggia. Oh, tutte brave in oprare, coraggiose, fanciulle, spose, tenere, gravi, vegliarde, in travaglio fiero e pur soave, ineffabilmente. Per il tuo avvento, donna, nel domani del mondo, in questo fraterno asilo giusto e benigno, e di gloria finalmente degno.